e già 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 oggi si torna in appennino non mi ricordo comunque che giorno sia 12 13 settembre giù di lì e qua c'è la prima famigliola gli estivi quota lasciata la macchina a 1300 e adesso mi butto giù dentro dei canaloni dai ben iniziato sono usciti questi speriamo duri come delle pietre sanissimi brutti e vado che brutti così stivi bruttissimi che brutti ma che belli sono una meraviglia questa c'aveva la marca ma subito non li avevo visti gli altri questo sembra un po mangiato i brandelli di gambo per terra sarà passato il topo infatti però bellissimo guardate cosa è assurdo No, non ce ne sono altri, li guardo bene attorno ma non ne vedo, finiti dai, copriamo questi e voilà Bellissimo oggi, tutti di nascita, non c'era uno giallo, bene bene Poi qua c'è ancora questo piccolino che lasciamo, brava Luna, sono tornati bianchi, sono tornati bianchi E teppa saia L'uscello con ancora un po' d'acqua dentro Bombettine di nascita Una e due Allora devo dire che ci sono dei buchi importanti fra i trovamenti Però qua siamo all'inizio, quindi ci sta Stam partendo Iniziano a partire le macchie Questa roba bella di nascita Uno Due Oh, il primo giallo Eh, questo è anche troppo maturo Ora lasciamo qua sporare Prendiamo i figlioletti Ok, non voglio pestarli Ok Un'ora qua Un'altra qua Belli Però guardate qua sotto Quanti di spinta sono uscendo Eh vabbè, questo purtroppo l'ho rotto perché Non lo sapevo Gli altri li richiudiamo E poi questo piccolo che esce Non lo sapevo Bene Un'ora qua Non lo sapevo Un'ora qua Un'ora qua Alla prossima E poi basta così E poi Sono scesi Non sono belli come sono in quota Ovviamente E qua c'è un altro Non si può buttarli via Ah questo è tutto mangiato Non so se riesco a tirarlo fuori intero Il gambo che Il gambo che era praticamente andato Inesistente Però ci teniamo la testa Alla prossima Alla prossima Questi sono belli belli questi Un estivo Secondo estivo Bellissimo E qua Bocciotti già divorati Delle lumache Questa è un po' Facciamo attenzione a non volare giù sotto Questo è un po' Questo è un po' Questo è un po' Questa è un po' E' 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 un po' Bellissimo E' un po' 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 E' un po'